Sono serviti i tempi supplementari per decidere la promozione in C1. La finale tra Cittadella e Triestina è finita 0-0, ma grazie al miglior piazzamento nella stagione regolare il Cittadella conquista la C1. È andata bene, siamo tutti quanti felici. Il premio meritato penso per tutti quanti. I programmi sono quelli di fare una bella squadra per poter fare un ottimo campionato di C1. È stata una vittoria direi del cuore, cavolo, perché ce l'abbiamo messa tutta e siamo contentissimi, siamo una gioia immensa. Una promozione meritata che è arrivata alla fine di una partita molto difficile, giocata più con i nervi che con le scarse forze rimaste. Triestina più pericolosa durante tutto l'incontro, anche se gli avanti del Cittadella sono stati una costante minaccia per la difesa giuliana. In alcune occasioni è stato bravissimo il portiere del Cittadella Zancopè a salvare il risultato. Delle parate stupende anche oggi. Fantastico, veramente, è stata il coronamento di un sogno veramente che in fondo ci meditavamo, siamo arrivati secondi e non potevamo fallire assolutamente. Devo dire che oggi hai salvato il risultato. Tutta la squadra magica, oggi è stata magica veramente. Una partita tiratissima e dopo i 90 minuti i tempi supplementari con la squadra di Glerean in grado di mantenere il controllo dell'incontro e alla fine l'esplosione di gioia per una storica promozione.